porterò sto preparando il mio ritorno nell'oltre porterò poche cose con me perché il distacco mi sia leggero porterò ogni attimo del poco amore che ho saputo dare alle persone che mi hanno amato porterò il ricordo dei medium di cui ho sbobbinato le parole che mi hanno affascinato e l'implacabile sete insaziata dei maestri immateriali trarrò tutto dall'urna dove metteranno le mie ceneri nell'oltre rivedrò i cari amici di ogni vita che non si sono reincarnati e forse non ci spero qualche maestro immateriale